Signori e signore, buonasera e benvenuti a questa serata teatrale. Il laboratorio teatrale Renzino è nato nel lontano 1987 con l'intento primario di promuovere l'arte teatrale e sociale, avvicinare i giovani all'arte e distoglierli dalle insidie che questa società offre. Nella sua storia, più di 200 giovani hanno fatto parte di questo laboratorio. Infatti, le due serate di quest'anno sono dedicate a Nicola Fiore e Antonio Lecce. Un applauso. Componenti del laboratorio negli anni passati, li ricordiamo con affetto e per noi saranno sempre nei nostri cuori. La commedia, dal titolo La fine dell'Umun, racconta la storia di una tranquilla famiglia che viene sconvolta da una notizia in televisione. La commedia evidenzia diversi stili che vanno dal teatro dell'arte a quello comico, drammatico, eccetera. Come tutti gli anni, il ricavato delle serate sarà devoluto in beneficenza. Un saluto particolare va a tutti i telespettatori che ci stanno guardando su insonniatv.it e non mi resta che augurarvi una bellissima serata. Lucia, ancora pochi giorni e siamo arrivati. A chi lo dice, damo? Sambrea, quel narduccio nostro, gli è partito con lo semanario. Quando hai chiesto, mi fa... Te ricordo, damo? Margot. Io mi ricordo ancora le parole che diceva. Oh, cacchio! Non guadagnano più, Narduccio ne va a fare mica la guerra. Isse ci va a fare presto. Seguo la sua vocazione. Non ho da chiedere. Ma non diceva queste parole, damo, tenevo l'occhio, che sembravano due cucumi che ci stavano sduagando. Ma da chiedere da fare? Cos'è, Lucia? Ma io facevo l'aperto programma. Tu lo sai come vengono queste cose? I padri di famiglia danno sempre chi importo. Alli mogli, alli figli fanno, alli figli amano. E poi, quando danno bisogno pure loro di chi importo, rimangono sempre solo e disperati. Come? Il conto di Montecristo. Ma che sta dicendo, damo, che sta dicendo? Quando mai sono rimasto solo io? Tu sei stato sempre arricchito da tutto quanto noi. Io sono sempre stato arrobottato da tutto quanto voi. Muovo a Narducci chi è prego. Poi ce ne stai in una tetra, non ce ne scordate. Frate Antonio, che ne è tanto aiuto. Ma io se della lazza e penda alla cantina. E sta a posto! Vive solo per la banda musichella! Eccolo, Lina! Poi c'è stato un dato campione nostro, Giruzzo, che dice ne scherba libera da avere un figlio così. E a chi te criete, salva il padre eterno, pensa solo agli strapolati. Però chi è fatti a tavola? Ha sempre guardato i vecchi e non c'è mai la mandata. Isso no, ma di vecchi sì! Da quando lo sentono cantare? Fanno sempre più poco letto. Se continua così, a me è funi che ne ha domandato Speriamo che questo fidanzamento lo fa crescere un po'. In fondo è nata e una brava vagliosa. Bella, seria e brava, ehi! Ci ha fatto che, Lucia? Quest'ultimo periodo, ma vai sempre un poco triste.
Ma poca sconsolata! Che voda, amore! Ehi, è preoccupata! Oh, a poco la vagliola ha da affondare un matrimonio! Ah, mica ci scherza! Lo saccio pure io, Lucia! Ah. Mica ci scherza, da affondare un matrimonio! A da povera figlia, solo con lo tanennenze, tutto il giorno la sai con la tua maggiorozza! Ma ce la figlia, tutto povero vagliato, Iara, ti voglio dire che le viste parla Boletta. Stavo parlando tutto fuori. Ma lo sai parlare Boletta? Aia, so proprio una bella coppia. Sì, Lucia, ci hai fatto caso pure io. Ma visto? So proprio una bella coppia. Che lo era? Specialmente se non ci sta Geruzzo. E basta! Aspetta, ma, che non ne farò te ne fa la palla. Oggi sta tua figlia, la campionessa, Filomena, la poetessa, l'insoddisfatta, la legna davanti. A quando non gli stampa una mano? Lei non era questa la vita che sognava. Ecco. Qui si sente soffocata, vuole evadere. Dentro sta casa si sente in galera. E a quanto la mandassi in galera? E poi da sempre se ce l'avessi la mandata giù. Ma l'essere riperta qui, si invanda. Non so cattiva, nessuno te li trai. L'essere stessa, padre. Cagniamo le scorse, chi è macchia, ma... Bravo, ci costa mai giornata. A proposito, mo per la festa. Ma fai delle cose d'auccio, delle cose fine. Davo! Non è come un danno, pennante, pennante. Tu lo sai! Tu lo sai che con il diabete che tieni, queste cose non la devi dare neanche con lo panzare. Vieni. Vieni qua. Giovano! Ce ne siamo scordati, che ha detto l'omanica. Evitaro i dolci. E attento al zucchero nel sangue! Ma sangue della miseria! Ma io sono proprio scalognato! Quanto mi fa parte! Prima che queste cose me li potevo mangiare, me le lascio niente! E mo che me li posso permettere, non me li posso mangiare con l'uvia a barba! Ma dico tu! Buonasera alla fortuna! Buonasera a lei! Buonasera a tutti! Buonasera! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Dove mi fa? Gli arrivate a Paperotti! All'assido! All'assido! All'assetto! Falla fare! Assetto, che fai? Fai, dici ce l'ha da voce, io lo vuole che per la festa mamma fa una bella sorpresa. Sì, e lui mamma fa romanè, che la bocca aperta a tutto quello. Sì, e lui tutto il paese ha da romanè impressionato. Sì, e lui che da messa in che, bando quest'enna giruzzo lo mangia. Sì, e da no, so per chi che bella gamba. Ma no, amma parlato con il maestro e poi la festa a Giruzzo, l'amma fa scegliere i piedi. Sì, sì, e allora? E che vita fa? La vita fa cercare l'elemosina. Ma falla venuta da mo, Giruzzo ha da suonare i piedi in della benda e c'ha da mattere vicino a me e a faia. Sì, e ha suonato lo trombone. Faia, lo bombardì e Giruzzo li piedi. Sì. E allora? Che cavità fa? Steglio, olio e oggi è sala passata. Damo, vai a da parlare che faccio prego. E si sei d'accordo, andiamo a duccia, mamma fa una bella sorpresa. Sì, sì. E allora? Certo, che ti parlo lo sacrestano, ma non è chiuso tutto quanto l'audi. Però io voglio capire. Che ta fa? Giorno dell'ordinazione. Mamma aspetta qua fuori con tutta la benda. E poi la
mi accompagna fino alla chiesa. Ma che te ne siete da che? Sì, sì, allora. Ma da fa la processione. E va bene chi è prete. Ma voi a così lo facete diventare già un suente. Non ti preoccupare, andiamo. Fa! Andiamo. Ehi, proprio per questo, mi preoccupo. Tu, senza parlare che Narducci, non va proprio a niente. Sì, se parliamo che Narducci, che sorpresa è? Di quale sorpresa stai parlando, Giantone? A mia Giruzza e dopo te lo dico. E dove sta? Come dove sta? È andata a Foggia a pigliarsi una lunanza che viene dall'America per la festa tua. Ah, già, la festa. Andò, lo sai che è una festa? Andiamo già a fare di picchiare la canta, andiamo in sinico. Sì, andiamo già a fare. Fai, ho due solo per l'armonica che mi ha fatto servire. Sì, sì, ne tu buttare, un po'. Speri, Geruzzo aiuta a pigliare. Allora stiamo sicuri che Lorenzo non ci ha tirato per massare. Quando mi ha fatto una cosa buona che lui? E finisce la madonna, non si presenta, vai là. Sempre che sono. Assettete, no, grazie, preferisco stare in piedi. E che ti mi spina in gioco? E sta per fare un po'. Poi ci fa venire di volta a ciao, ma. Ma siete vicino a Manardo, sin da mammina. Mo, a da venire con Mara Rosa a preparare. Mi propone le cose da giù per la festa, Nardo. Quando a matete c'è nasta, tu mano, a dai essere la più bella festa del paese, a dopo dai. No! Vai! No! Ti prego, mamma, non mi affliggere con queste parole. E che ti ha menato i prati in vecchio? Nardo, perché fa così brutto? Che ti è successo? Mi chiedo scusa, forse sarà la stanchezza. Mamma. E mamma da prima te l'ha detto da sotterra, tu non lo uso in te. E poi, che fosse fritto, eccoci va camminando, come uno spolo tre. Mettete qualche cosa in gatto, un cappotto, una sciarpa, un guastrene. Non ho freddo, papà, anzi, vado fuori a prendere una boccata d'aria. Sì, figli mia, va, c'è da rifreschi di Santa Mandica. Non senti freddo così, senza un cappotto, uno scialle addosso. E mo che fa? Mi copia le battute. Non ho freddo, grazie. Vieni, accomoda e siediti qui vicino a me. Grazie. Nina, vedi che geloso, avresti venuto tra poco. Questo tempo promette male, ci sono certi nuvoloni. Sì, c'è un tempo così tenebroso che mette in risalto ancora di più i miei tormentati pensieri. Nina, vide che fra poco ci avessero di tra Giruzzo. Te l'ho già detto prima, Nardino. La vita riserva ad ognuno di noi sempre sorprese. Sai, queste sorprese possono e devono essere gioiosi e non sempre tristi. Nina, vide che tra poco avessero di Giruzzo. Tu queste cose dovresti dirle a noi. Io dovrei dare agli altri. Io dovrei dire agli altri. Io dovrei fare agli altri. Sempre io, solo io e nessun altro. Io, solo io, eternamente solo. Ma che dici? Tu non sarai mai solo. Perché avrai al tuo fianco tutti. La tua famiglia, tua madre, tuo padre, i tuoi fratelli. Non mi bastano. Me? Sì, Ninetta, questo volevo sentire. A me questo basta e nient'altro. Nina! Ninetta! Vedi che tra poco avessimo il Giruzzo. Pronto? Casa Ninetta? Vede che fra poco ci avesse a ritrar Giruzzo. Oh, ma questi non ci sentono a noi. O saremo occupati. Voi sbagliate il numero lo do. Ma vedi che prova, che siete le spalle stavolta. Mario, hai parlato a voi! Scusaci papà, ce l'hanno un po' distratto. Ma quello distratto è distratto, tu non ci stiamo bannendo.
stavi dicendo, signora Lucia? Nina! Ma chi è questa signora Lucia? Tu! Ma ti chiama mamma! Ma la scusa che figlio per Geruzzo! E quindi, Trisha fa parte della famiglia, Ninetta, Ninnata, gli timida. Sì, signora. Allora non ci siamo capiti! No, ma no, non è da esso timida, se non ti abituo un po', quando ci riesci giù? E lo tratto, Lucia! Ora sta mettendo in croce da povera figlia. Lui di ancora non ci riesce. C'è da bedue con lo tambo. Ma sai, Nina, tu e pensa a papà tua, sì. Ma vada chi è, Anna, papà? Ma io, prima, stai occhio. Non vi dico i carboidrati da fondere.
uomo snello e asciutto, da manichen e da poetessa. Date mamma, perché i probati farebbero molto bene al mio fisico snello e asciutto, da monaceto e da pecoraro, un usciolo all'americano. Ancora sette. Io voglio sapere come ha fatto funivo, sai ancora una comanza! Ma la mossa mi ha venduto, sennò qua andiamo a fare una streggia, ma! No, papà, resta! Ma dove vuoi andare con questo tempaccio? A fare una streggia, figlia mia! Oggi che non vado, ancora che niente si libera! Bravo, papà, vedo che anche tu hai un animo poetico! Ma con l'animo poetico, animo poetico! Io vado anche da fare, e quando mi tratta come un cacciolo a grandeggio! Dice i dolci, lo fa perché ti vuole bene. E io non voglio essere voluto bene più. Babà, ma voglio scompagnare qua. Comare Rocco, sì. Mi accompagni. Buonasera. Buonasera a tutti. Sanremo 1900 un'ora sola ti vorrei, cammina sparisci, va dopo un po' lì, mi chiese pure, aspetta che lo... cerca di non essere altezzoso. Figlia mia, tutto mi può dire, alto sì, ma zonza a me, vengo di là. Su, cerca di capire. A forza di capire, Leo. Non mi capisco neanche ciò su. Babà, come si dice? Il più comprende il meno. No, papà, dai, su, cerca di capire. Di coppie affiatate come voi, ce ne sono poche. A proposito di coppie affiatate, senti mamma, a tuo povero compare ne friuccio, a davini per l'ambasceta, vedi che non buona partita, non devo facermi scappare. No, mai! Sono io che fuggo! Mai un pecoraio potrà avermi sposa, mai! E che te ne essere la legge sopra i pecorai? Tu offendi tuo padre! Sì. E ricordate che tu sei figlia a me, e io sono pecorario, e figlio di pecorario! E se tornassi a me, tu facessi la tua lo sapevi, ma... Ricordate, contessa di sotto la lomma, che essere pecorario di questi tanti è un onore, perché ti capisci che ho sei di pecoro che li chiesti ieri. Che questa terra non dovrà sostenermi per molto tempo, perché io me ne vado a vivere in città. Sì. Quella è la mia gente. Solo là posso trovare lo spazio necessario per la mia arte e per il mio talento. Yert, talento, ma questo ce ne aiuterà che? Sì. Vai a durare qua, non va fin quando ancora chi? Madonna, ecco il classico padre padrone. E che vuoi su, patriarca? Smettila, ma adesso la posso andare. Non fruccia da venire con l'ambasciata. Oh. Io niente dica che te la dici di sopra. No. Ma neanche che te la tira lo prazzo. No. Ma allora fa una cosa che poi... E mo non voglio farlo. Grazie a te. È il colmo. Io devo soccombere alla tua volontà, anche se mi propone un individuo che a me non piace. Ma belletta figlia, pure tua. Sento prima parlare a questo compare, povera giudizia. Mamma, è proprio questo quello che mi preoccupa. Che cosa? Lui è famoso per il suo alito cattivo, un alito di fogna. E non esagerare, mamma, cioè. Queste sono cose che ci aggiustano. Tu gli dici che esso ci ha desciacqua la bocca e esso lo fu. Ma anche con denti bellissimi, anche con una bocca profumata, non mi interessa, è inutile. Senta, Feluma, vediamo. Tutte le famme, ma tutte le famme le diceva così. Sogniamo quel principe azzurro.
che non arriva. E allora dopo che fate la signa. Ma perché, mamma? Anche per te è stato così. Che te ne sale? Mamma da appena ci siamo visti. È stato amore a prima vista. Caffè paulista! E a colpa di questa! Che ne c'è stanno? Ceci! È stato proprio come dici. Sì, sì, è stato proprio come dici. Becca, mi hanno così! Che te ne sale? Manda! Allora lo trovavano, pazzo di mamma, non mi ha 80 clip d'alino come mamma! Oh. Senta. Io quando ero lasciato, tenevo una goccia di mostaccio. Nire. E tutti li fanno. Ci imbacciavano per me. Che ridono, guarda, aspetta, che mi ascolta. Io con le donne ho lasciato il segno. E tutti mi chiamavano Zorro. Io con le donne sono stato dolce e amaro, fiori e pastori. Ma come no? Fallo decia, questo è stato sempre fogliente, basta una. Vai per la porta. Zorro. Ma sei tu niente manco non sei Vicente Garcia? Oh, ma 380, ma quando? Non mi sa che la crescia oltre la Mattia, ti ha fregato la crescenza, vai! La ma, pure la voce ti hanno la tosse! E l'ipo d'alena, dopo la nostra, dai, vai! Ci permesso? Buonasera, compare d'amore. Buonasera, compare Lucetto. Un presente. Buonasera, tristezza. Amica della mia malinconia. Quando vedo te, non tocco più la via. Compare d'amore. Non ti sente bene. Dove è arrangio che è? Che ti ha fatto male che cosa? Lumezza la siurna! In attesa della festa! Quanta cosa dolce tu sta fregando! No, non può fare più! Io non mi posso mangiare niente! I gamberi! Laia! Non mi ha mai fatto male a nessuno! Eppure io diceva così prima che tracevo qua! Io spiego! Respira! E ti assicuro che l'aria è buona! No! Per favore, non vanno più! Risparmici la vita! Non capisco! Allora, sono io! Sento, compagno più! E chi deve stare in te che t'ha niente? Non c'è un morto che tutti stai a fare con me! No, compagno! Forse è legge! Chi mi mette? A da sapere chi legge, lo costumai sopra ogni cosa, dalla mattina alla sera, lo marche finendo in lo caffè. Mi fa bene, ma non raffreddare, ma una frela, ma una saietta. E la saietta ce la fa mettere a noi, senti se mi spiego. Ti spieghi. Se questo alimento può essere un ostacolo per il nostro amore, io lo lascio. E ti prometto che da domani non la usi più. Da domani solo cipolla. Per favore, si allontani con questo fetore. Io mi allontano, compadamo, però non ne fo te. No. Queste cose non li faccio con buona mente. No, non compagno frio. Piazza, lo dici, catta di puzza e sciato. No. E
io sono venuto per l'ambasceta. E parlo per forza, sono cambasceta, Ianne. E parla, compagno primo, parla. Però mandiretelo poco più lontano, eh? Vabbè, io sono nome di poche parole. Ma non è, lo compagno. Ce ne siamo accorti. Si sono venuto qua, Ianne, e perché tengo intenzione, sai. Ormai mi stanca facendo rosso e ci vuole una sistemazione. E io li voglio sistemare che te. Cardilliccia mia, tu sei la mia preferita. Lunge da me una simile idea. Cadetto! Mai Cupido riuscirà a tendere il suo arco e colpirmi. Madonna mia, chi hai? Cupido, ignorante. Ma fammelo canossa, così dimmelo che hai anni. Non lo sfascio la faccia a questo pacco. Dimmelo con la faccia della testa. Ma che ne nicione, compagno Freo. Quando parla del piccolo, gli è puitessa. Sì. Ma hai capito? Pure a me mi piace la poesia così. E l'amore. Sinde, Cardilliccia, io per te squacquerà quaccia e muore. Tu sei la vacca e io sono il toro. Ti è piaciuto? Ma per favore, se ne vada, mi sta scoppiando la testa. E allora ci vuole una pastiglia. Ti canto una canzone. Io cammino ogni notte, tutt'uno, tutt'uno. Io cammino sbagliando, tutt'uno, tutt'uno. Io non tengo mai sonno, non chiudo mai l'occhio e non bevo caffè. Una persiana che sbatte, dottore, dottore. Un lampione che luce, dottore, dottore. Un briaco che dice, bussando a una porta, arrabbiamo Filomena! E da tre mesi non dormi più, una cucculella vorrei ascoltare. Gente dice, ma come ha già fatto? Pigliate una pastiglia. Pigliate una pastiglia, sin da me, per mi fa dormire, per mi fa scordare il mio dolce amore. Pigliate una pastiglia, pigliate una pastiglia, sin da me, per mi fa sentire come un gran bascià e mi neve il cuore. Dinte vetrine tutti i farmacisti, ha ha! La vecchia cammo mi l'ha dato il posto, ha ha! Alle palline grigie, grigie rifosfato, promo televisionato. Grammi 003, pigliate una pastiglia sin da me. Ma per favore, la smetta, si giri! E chi ha parlato? Entrato golo? Sì! Vabbè, vedi che mi tocca fare. Parliamo indifferita, palumetta. Come si permette? Io mi chiamo Filomena. Mi chiedo scuso. Palumetta Filomena. Io mi ricordo che portava di cavazzone corto corto la prima volta che ti hai visto. E c'è, avevamo nato l'occhio sopra. Tu usciva dalla silla di limonche con il panarino nella manina e il muso rosso rosso. Rossetto. No, cachis. Compagno Freo, ecco fallo la romanza appuntare. Badamo, non mi facendo perdere lo sogno, se no mi ambrugente di prima. Va bene, compagno Freo, i momma ne vero. Prenda, do, ricetta decise. E iassa. È assolutamente inutile. E cioccatosta. La vagliola è cioccatosta? E io ce l'ho a morte, si perché noi a... Si giri! Si mi fatto... Si uno... giri! Perché noi a... si mi fatto l'uno per l'altro, come lo pane e la mortadella, come lo sole e la luna, come il fiume e il mare. Tu con me sarai una regina e io il tuo re. Tu sarai una stella e io il tuo firmamento. Tu sarai una foglia e io il tuo cacchio. Che mai ci venga e bisogna mangiare.
Dite come si rotta, fatta gli ossa. Ti sta zitta, non risponde. Quando c'è tratta da mangiare, ma passa la timidazza. State zitta, non mi risponde. Prima dici una cosa e poi ne dici un'altra. State zitta tu, perché non mi risponde? Sì, e allora dimmi, tu io mi fa scappare la pazienza, non più. State zitta tu. Questa è casa mia, se ci sta uno che ti fa la fenuta, se tu papà. Io non c'ho la tanca che t'ha. Oh Gesù, Gesù, che ti ha detto tu? Con nipotita. E allora tu non sei capo più, quando me ne dispiace. Non ti permettendo di dire una cosa simile, specie in presenza di nipotita. Oh, ma questa nipota mia dove sta? Sul mio di dietro. Ma tu supparci, ne più, te la datta non ti sono giù, spia per tu, spia. No, cavolo, un ambice ne aiuto, e mi faceva parlare solo. Sorpresina, sorpresina. Dove sta il suo ronzino? Sorpresona, sorpresona. Ma te la fanno pagliato! Sente spicciato il cizieno della vasta! Il suo ronzo non è venuto più. Come non è venuto più? Lo zio da pigliato! Il suo ronzo non è potuto venire più, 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 più. Gero, Gero a mamma mia. Ma tu scherzi! Girù, siamo uno scherzo dello sopra. Ah, ci avete creduto, faccia di illuto. Fiato le trombe! Vieni avanti! Zio Lorenzo! Estraviva chi ti viva! Finalmente alla nostra via! Oh, frate mio, piccolo frate Toni, little Toni, abbraccia a frate. Tu c'è che hai da me? Te stracciami! Abbraccia tua cognato! Madonna! Amo! Amo, frataccione mio! E che c'è sta qua? Filo miuccio! Mi potuccio! Abbraccio tuo ziuccio! Te stracciami la leva quando stai sciupando! Ti vedo si cazza, si cazza! Sciupa in culo, sciupa in culo! E mangia, non poco di più! Mangia tra ci gomma, zio! Finalmente entro la famiglia mia! Che bella famiglia, Santa Martina! Oh, ma lo sai che fa sua moglie? Tale quale una famiglia americana! La famiglia Adams! Oh! Tale quale spicci che è! Allora si manca due! Ma qua ci manca chi credo? Nipoti Monarduccio! Lo bravo Duccio nella strada vostra! Dolorà, sta lavorando fuori! È uscito con Ninetta! Sì. La zitta da... Mia! Sì, Dolorà! Gli sta in fidanzata che Ninetta! Oh, che bene! Ad avvedà, che bella voglia la chiana! Sì, mi proprio una bella coppia! E brava Giruzzo! Vienna mao! E brava Giruzzo! Vienna bacio! Bravo Geruzzo! Sì, ci manca solo la lampadina da Charlie quando mi è
Mo la vai a chiamare, ce l'urai, Assettati, allora, mo, assettiamo, c'è la figlia di sangue. In poco tempo fa pensare per scritto, specialmente quando ti passa la panna. Fratucci miei, in America è tutto business, ma si fanno i soldi, i dollari, li fa per chiunque. Oh. Però, pure se non fai mai scritto, hai sempre tenuto in tuo cuore mio, e viva la famiglia mia, e viva lo sangue mio, e di chi messo la vera. E viva San Giovanni. Quante cose so cagnè. Mo che venivamo qua, abbiamo visto un sacco di cose nuove. Quanti alberghi. Quindi, ora qua c'è stato il papaglione. No, la vali pepa. E non vale nicchione, ora. Solo una cosa che mi è cagnè. La voglia. E lei si stravive quando va freddo. Io mi pare che c'è cucciata già la tappa. Giova busca vendata. Lo tempo sa, allora che bello, e allora, ora, amma fatto, ora non amma fatto, fortuna in amarga. Ma Kainet? Kainata mia? Posso vivere come in un re? Così? Oh, yes! Oh, e che mostiare fai amare che ruolo? Oh, yes! Questo ma quando c'è un briga americano parla. Chi è in America non fa dire. Sono l'arte che fa dire per me. Così? È sposato un po' di spalliere. Ma ancora a tempo, chissà te non vuoi sicuro tu, la longa con. Le canaia. Tengo un centro di raccolta e lavaggio per l'industria americana. E caro qui dite, allora? Noi a Rokujima e laviamo l'ossera dell'animale. E chi ce l'ha metà di che? Ma no! Noi a Rokujima l'ossera. E loro ci prendono la carne. Ma no, what's Mario? Li laviamo e ci ridiamo a una fabbrica di scatene, di manichi di cutter, di putness. Oh yes! Arrivano i nostri! Ecco tuo nipote Nardino! Nardino! Nipote mio! Hai lasciato il tuo creatore e te ne troverò sempre te! Un nipote prete, reverendo, che anda a ballare sul tuo sfasione pure paziente! Don Nardino, ti faccio i miei più sentiti complimenti e ti augurio di diventare al più presto papa. Sì, zio. Questa è la tua futura nipota. Ti presento la mia fidanzata Ninetta. Complimenti! Ti hai trovato una bella scatolona! Ti piace, zio? Ok, hai fatto una bella scelta. Ma con questo freddo, che faccio a vedere da fuori? Mica stavano fuori. Stavano riparando in tuo pagliere. Hai capito? Nardini ci ha lasciato a confusione. E per un momento io sono pagliere come confusione. Ora è basta che questo discorso. Ehi, lui ha fatto venire a preparare la stanza allora. Ah, sì. Nena, vieni pure tu. Nardi, pitti la valigia di ziente. Vieni pure tu con me, ti dà la mano. Ora. Noi nel frattempo ci mangiamo che cosa e ci muoviamo che cosa. Oh, ok, provaccio qua. Andò. Damo. Tu vuoi paese in questo parco? Damo. Che succede? Vieni qua.
da magna che cosa? Yes! Già davavo che cosa? Tu! E tu! Na! Tu! Se non ti sta accorto, ad ascatta come palla bella! La buona! Ma no, mi vengono un po' di diabba. E quanto mi fa falafè? Non mi posso mangiare un po', non mi posso fare un caffè, non posso toccare le cose dolci. Ma è annenza tutto di uno. Hai erba come li crema. Tutto di uno. C'è coria e scende di a dolci. A forza di mangiare scende di a dolci. Qualche io. Ma ne cresce pure a mamma, e me la fatta a volare per me! Damo, damo, lo fa con un panato! Chi? Da papà la muta di moglie? Quando lo fa perché è tizia? È la vera! Vabbè, non lasciamo perdere questi discorsi, qui. Ora, la saputa da Maria. Maria? Che fa? Che sposa? Ha fatto paura e mica mi poteva aspettare per tante. Quanta figlia da? Una e gli ha fatto meneuccia. A chi è già figlia? A Nicio. Tom, se t'hanno una figlia. T'hanno una figlia e ne sta sposata con Nicio. Scusa, d'amore, se t'hanno una figlia, ha da pure donano poi. A meno che qualche delinquente non aveva profutto e poi ce la sfinghiera. È proprio così, è stato, allora, lo dolanguando ce l'ha piuta e gli è sparuta dalla circolazione. E non gli ebbe da qua, frustare. E non gli ebbe da qua, e non ne manca frustare. Scusa, allora, su dolanguando chi hai da qua? Su dolanguando, sei tu, ora. Ah, so io. 17 anni fa, te l'ha piuta e si è battuto con la... No, damo, damo, non sapeva parlare. No, un giorno so per i figli, soprattutto i risenti che stanno in tuo cavandè. Tengo la figlia, non le va sapo. Dici, dici, me la mamma mia, che bella, che vecchia, è bionda, è bionda. Ecco, come ti danno spalle, se fai come una mitragliata io. Che vuoi una poca, aspetta. Non posso aspettare, qui non potete capire. Giro, giro, la zia, vale, vale, figlia, ti voglio, giro. Sì. Maria sta incazzata a sé perché tutti le volte che lo incontro ti astama e ti chiama già cerca. Io la vai a qui, tanto che metti in moto l'utro e rosa. Chi ci vuole? 15, mezzo, tre quarti d'ora, massimo 5 minuti e stanno qua. Però guarda come sta incazzata, capisci che sta qui. E fa papà, io me lo mordo, dopo tutto il male che l'hai fatto, giro, giro, vado a pigliare. Sì, sì, io li vai a pigliare. Giro, va. Sì, sì. Io non lo voglio sapere! Giro, va! Giro! E vai, Giro! Ma tu sei matto con te! Io ci sto tenendo in famiglia! Andò, accompagna a Fredo Tolleranzo in quella stanza a sacco. Damo, che dici? Che dici, Damo? Ma lo fortuna! Penso dici, allora, in fondo Maria, è una brava vagliola. Poi che voi, affatiate pure 16 anni dall'albergo a sciacqua piette per la figlia. My God! My God! My God! My God! My God a te! Perché è stato sempre il God agli ois! Speriamo che ci aggiusta tutte cose. Ma da sti giorni abbiamo festeggiato parecchie cose. So contante, so proprio contante. Poi, già che non posso nemmeno mangiare, e ne vado, per una volta ti voglio fare contante.
Fammi sentire una poesia. Sono stufa, stufa, stufa. E qua ci sto un raciare, raciare, raciare. Non ne posso più. Questa casa mi opprime. Ma tu che vuoi da noi? Ma la colpa è vostra, vostra. Specialmente tua, papà. Usecce che la colpa è mia. E chi te la aspetta quando si innerva? Ma tu non ti amare da Cristo. Putine mi scopo in tua vita, ci o no? Sì, il mio scopo è la poesia. Il mio amore è la poesia. La mia vita è la poesia. Il mio ossigeno è la poesia. Basta che ci vissero poche le pene pure a noi. Però ma non va niente. Basta che ti spiccio e me la fa sentire. Ebbene sappi che io le declamo per me e non per te. Eh sì, perché li declimi, declimi. Non va niente. Basta che ti spiccio e me la fa sentire. State d'accordo ancora via da smettermi a cercare chi è da lui. Abbiamo delle ali molto fragili che si possono spezzare da un momento all'altro. Guasso la Madonna! Esse sono le ali del nostro destino! E non mi sfasci il tavolo io! Ma chi ha visto San Giuseppe? Sugli scogli. San Giuseppe pescato. Non facevo falegna. Mi sono seduta su uno scoglio. E ti sei scurciato lo culo. E vicino a me c'erano tanti piccoli pesci. Grugna latte. Preferisco l'angolo. Ed io credevo di essere come loro. Scappando via dagli ostacoli che mi circondano. Sul ponte sventura, no. Il cielo è azzurro, il mare è calmo. Ed io sono su uno scoglio con nostalgia. E con culo scurciato. Mai, mai potrò conoscere il vero paese marino. Ma vatti a fare camera dalla croce. Dove la vita non può più aspettarmi! Ma che hai? Pagasi nel dotto! Niente, figli della poetà! Questo si recita tutte le poesie! Noi ci ammacchettavamo la mobilia nuova! La poetà è sfasciata e otto! Mai potrei comprendere le mie poesie! Le mie liriche abbagliano gli orizzonti offuscati dal vostro materialismo! E che ce lo picchia una cagare? E te non me lo poteva dice prima! Che mi mettevo di pieva da sotto! Balia, te fai essere spostato l'uomo, non niente, ce la faccio, ma vieni già da una mano. E che te la fai? Ma, un greto, che te la fai? Poco cavolo mi schiaffa le parole, un greto. Ma ci tengo fregato la regnuna, eh. Tu te ne fai tanta cosa, ancora non la capito. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue rinde bene sai, vide la luce in mezzo al mare
penso le notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia di un'elica. Ma due occhi che ti guardano così vicini e veri ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie sangue in te bene sai. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai. Papà! Papà! Fuori sta maglia che ti picchia! Madonna, come sta andronata! E mai che come ne fuori? Se no qua mi nascili di fondo! Sì, mi fa un desma! Ma sta così! Ehi! Mamma, facciamo insieme a lavoranza in tua stanza, sacco! Non ci sta bisogno da voi! Io sono pronto! Sì, sì! Io li faccio tra sì! Gero, falli tra sì! Sì, sì! Io non lo voglio sapere! Gero, io li voglio vedere, falli tra sì! Sì, sì. E no, Gerù, ma tu sei matto per tutto, fa le tracce! Grazie, che tende in famiglia! Maria! Ah, disgrazie! La pelota massa! Maria, io non sapevo niente! Ah, disgrazie! La pelota massa! Scusa, ma Maria! Non potresti fare questo se non lo vuoi! Ah, disgrazia! Ma finisce malassato! Vediamo la figlia! Ah, disgrazia! Ma finisce malassato! Ah! A te frega matrimonio! Giro, fammela la parola! Papà, mangina questa malta! E poi li apri gli anni. Papà, ma indina sta malta. Aspetta che è, ma ciao papà, ha detto mamma che non ti ha salutato. E io te l'ho picchiato in nero.
Il giudizio così! È sangue del tuo sangue! È il sangue di chi le sta lì! E questo non è una fambacci! E dicono sempre le stesse cose! Ehi, disgraziato! Ma più te malazzi! Ha detto a mamma che andai a salutare! La coppa non è tua loro! Io a Terenzini che l'ho scritto solo questi dai battoni! Vuoi essere così? E poi ce la vediamo pure questo. Ma stava tanto buono in America, con dei caffetti, ma ha fatto arretrare. Poi asse che qua da panna diventa cenere. All'umano della comincia te l'ho buttato i cristieri. Te lo mente tu, che va a stare vicino. Mi ha promesso una parte s'aria importante e mi fa fare l'usciato. E tu sai che fa il ecco lo tanto scritto sopra la carta d'identità. Nome, cognome, professione, scemo. E basta che questo discorso, sennò qua andiamo ci fa mezzanotte. Qui ad aula, andate a trovare l'altra femmina in tua stanza, come? Iemma. Ma vengo pure che poi. Ah, disgraziato! Ma finite massa! Ciao, papà, a tutti ormai che mi ha salutato. Ciao, ciao! Ti hai sempre presotto che famiglia di me? Ma non scompostolato tutte le cose. Come sto? Come fai? La mensa? Ma te lo metti, amore! Non lo chiara! E che ne sei? Giro, vai a trovare la porta! No, non vado! Giro, vai a trovare la porta! Sono indisposto! Vai a trovare la porta, vado in posto! Allora sei nascosto! Allora mi studerai la mozza, perché? D'accordo, dai! Grazie, ti tendi in famiglia! E tu Pasquale! Sia lodato Gesù Cristo! Sempre sia lodato! Sempre! Buonasera a tutti! Buonasera! E tu che dici buonasera? Ci vuoi che la lucchia? A tu Martigni! Tanti chiamano poche! Oh, non ti sei per sta fitta! Sampa che mangio la ah, sono io! Ora è così, mi vuole sentire! Ma se tu già quando si può partire, che mi fa picchiare tra me! Alla prima che mi taglio la chirica! Se non è che per me mi deve essere spassato la treppa! Sia lodato Gesù Cristo! Sempre sia lodato! Allora, dove sono i dolci e le pagnotte da benedire? Di dolci, le pagnotte, c'è una scrivania. Ma la fai tu? C'è me, ma non basta. E tu che ci mangiavi per stasera? E quello, no. Sì, te ne ragiono. Stasera tu te lo mangiavi che cosa? Perché fai è giallo, andarai. E ci vuole qualche cosa da mangiare? Grazie, non basta! Te la moglie di lei, ti fai scaldare la malavocata! Sia lodato Gesù Cristo! Sempre sia lodato! Santo! Allora, sono contento di essere venuto in questa casa benedetta e prescelta da Dio. Caro Leonardo! Fra due giorni farai parte anche tu della nostra famiglia sacerdotale. Questo evento onora la tua famiglia, il tuo paese, ma soprattutto te. E col cuore ricolmo di gioia, io ti auguro un santo sacerdote. Bravo! Se... io ora tu mi accendite da ma! Peccato! Dai, attacchi! Don Pasqua. Don Pasqua. La colpa non è la mia, ma è la tua. Sei troppo bravo. Lo so, però tu c'hai il per quell'usse. Caro Luna, ti annuncio in anteprima una notizia che farà piacere a te e a voi tutti, cari fratelli e sorelle. Ho parlato di te a Sua Eccellenza, il nostro caro vescovo.
e mi ha fatto capire che tu sarai, che tu sarai, che tu sarai, che tu sarai... Crepa, ti faccio male! Don Pasqua, io tu lo voglio aiutare! Che la trovo la mia radora, trovai! Prendi l'acqua, sbrigati! Andiamo a benedire questi dolci! Prima che cominci a nevicare, perché fa un callo! Ma che dici, Don Pasqua? Ora fa freddasse, Pachello! Un callo! Oh! E questo bacca morto me lo metto un po' di salvo! E faccia la treppa! Prendi l'acqua, sbrigati! Andiamo a benedire! E che la famo con questo? Che la fai con questo ecco minerea? Che la benedici ciuccio, come stai a benedire? Don Pasqua, tu offendi santo! E tu saresti lo sento! Ina, ma l'acqua sì, è Sant'Anna! Che faccia la trippa! Che è un uomo un po'! Con questo ecco è benedicità! Tu non capisci niente! Scusa, Don Pasqua, che fai è confuso? Ma dritemi, cosa c'è che posso fare? Gerù, dopo ce ne parlo a questi cose. Mamma benedici, dopo ce ne parlo. No, no, Don Pasqua, sapoli da oggi ci vuole un vermuto. Sì. E tu ti canucci fa fare? Siamo grandi amici. Ieri la scuola sarà diurna a unito. Misericordia! Don Pasqua non ci facendo chiesa, ognuno sa quali sacco. Che volesse dici che queste parole? Che tu sono matta mandotta fra che te e pe! Grazie, attendendo in famiglia! Basta, ho capito! Ci penso io! Vieni, Leonardo, accompagnami! Bravo! Parlando, giuro, cagliamo da scusi, chi è mai? Ma come fai a sopportare? Ah, sai, come tu? Papà, te l'ho detto prima, cagliamo da scusi, perché c'è? Ha fatto le lezioni, domani? Beh, sì, chiaro, il professore ci ha caricato a sé, lo numero, lo riassunto, lo guardi a essere. Lo guardi a essere? E tu te lo ricordo? E che ci vuoi? Passato remoto del verbo essere, Ian. Io fui, tu fui, egli fui. Però a sbaglio, questo è il passato remoto del verbo fuggire. Oh, tu che fai tanto non sappi andare, dimmelo presente. Allora, io so. Tu sono? E mi piglia a palla! E a bacene frucciarà! Prima che ti sfascia la treppa! Sia lodato Gesù Cristo! Sempre di nuovo! Auguri e buonasera a tutti! Buonasera! Carlo che baccamà! Tagliate il tettoro poi! Te sfascia la treppa, papà! Noi ai un che ci potui! Non tu muore che venerdì, ma sabato! Sabato trippa pa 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 pa! Gerò, ma picciato la mesiana, cufa, ma vediamo un tamba che fa! E ha picciato la mesiana! E che adesso fai secondo te? Ai per lo portito e vedi! Ma tu sei matto pandone! Volesse te la buona ragione! Ma te lo dico io, dammi che fa fuori, che ci vuoi? Vedi che qualche uno mi ha fatto cucciare i muscoli un ghiaccio! Chiama! A busca vendata! L'acqua! Io mi schietto che dici c'arete! Le montagne sono ingasciate! Ogni tenda fa chi che vomra e chi che va.
E quando ci vuoi stanno l'amba per non dire una brutta parola? Ma tu sei un matto mandò! Cresci e ti attendi in famiglia! Mo basta, mamma fa scappare la pazienza, mamma! No! No! Aiuto! Aiuto! Che state già nel Fafà! Fafà! Che dici? E faccio, che dici? Cristiano Frantesimo di Castellini! Madonna quanto fa schifo! Io mangio come una furia! Un attimo, state zitto! Vagli tu la porta, la cartellone dai! No, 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 va tu, va tu! Vagli tu la porta! Va tu, va tu! Ma ti ascolti come un crapatto, vagli tu la porta! Sì, sì, con piacere, va tu! Va tu! Buonasera! Che l'ha detto? Buonasera! Ma chi ha sì? Buonasera, compa d'amo! Mo, Filomena, non può pigliare scusa! Mai tant'acqua! E trasuto in di cannarina mia. Ne fatti di sciacquo che l'acqua ossigenata e ci messo pure più presto. E luce non bruciaccio. E se per parlare ci vuole la protezione, ne messo la maschera, tagliuso, quando venga la verduramento della vita. Perché te lo puoi tiene da cagare? Ma nato poco ci faceva scandare! Che nato poco? Io non sono scandato veramente! Un fatto dato, sono matto pandoro! Che c'è gente in famiglia! Chiruzzo, mi piace! Perché è stato sempre e dunque! Ma scusa, io a te te cano! No, frio! Che te ne sei scordato? Io sono Lorenzo! Un po' Lorenzo! Amicone mio! Terrebore! Se non state due anni a unità, ho guardato i poemi! Terrebore dei magneti che ci facevamo all'Abruzzo! E che te lo scorda, ma proprio! Però, si cagnava a sé! America t'ha fatto male! Prima, io un paese di giovane, gine, che li capito curto, ma si è fatta capillone, si sciupate, e come te poteva canarci? Ehi, compagno Fiù, ora, passa a te, lo faccio sapere un bello vino che hai fatto muffare, non è che... Alla sala. Zero, tu va a picciare la televisione che mi ha vedato come uno verde, ecco. Andiamo. Starotta! Come starotta? E come la fai senza vedermi coppo grosso? Capisci! Signori e signori, interrompiamo le trasmissioni in quanto è pervenuta in questo momento una funesta notizia. Una catastrofe nucleare sta per abbattersi su alcune zone dell'Italia meridionale. Le regioni interessate sono il Gargano e il Molise del Sud. Ripeto, Gargano e Molise del Sud. L'effetto è devastante, la distruzione è totale. Si tratta dello scontro di due missili nucleari vaganti di costruzione americana. Purtroppo non è possibile alcun rimedio. L'impatto tra i due missili è previsto per le ore 24 di oggi, tra circa un'ora. Non vi è alcuna possibilità di scampo. È il più grande disastro nucleare di tutti i tempi. Il Presidente della Repubblica ha riunito immediatamente i capi di Stato Maggiore della Marina Mercantile, dell'Aeronautica e dell'Esercito, i quali hanno emanato il seguente dispaccio.
non vi è nessuna possibilità di sopravvivenza e di intervento a favore delle zone interessate dal disastro. Per queste due zone è la fine. Ripetiamo, per queste due zone è la fine. Un'ora e mezza sono andato a Sumbiccio. E come ha fatto? Io mi avevo sposato. Ma tu fai il botte a Pedro. A me è Pedro, a te è finito. Basta, non puoi essere più scurto la mezzanotte. Fra un'ora e mezza ci siamo presentati tutti in mezzo a San Bacco. Cerchiamo di essere uomini. Prepariamoci. E fra un po' cerchiamo di morire da uomini veri. Prima con la puzza. Padre, ma anche io avevo fatto nota. Non ne capite che mi stanno regalipate. E è finito lo scoppio e magna. Tra poco mi scatta. Signore, chi ha parlato? Scusa, ma lei chi siete? E fosse io. Ma l'avevo fatto nota, no? Se fosse per me, non la facesse proprio a Fenelco, ma stavolta io perché uso di forza maggiore. Filoma, noi stiamo abituati a sentirti parlare sempre in bizzo, sempre al tolochetto, ma ti sento parlare terra a terra. E fossi, a sfondo, a ricordo di quello che possiede, ma non parare. Speriamo. Figliami. Che ti è successo? Ha cagnato la parola tua. Mamma, ma commenti pure tu. Ma commenti proprio a Nando. Ma che vuoi? Io avevo abituato a sentirti parlare sempre italiano. Sempre tutta bella pizza. Ma sono rimasta impressionata. Io potevo pigliare per passare a mamma. A voi, all'omone. Ma no, allo padre eterno. Che fortuna che hai tenuto. Sono nata con la camicia. Una camicia tutta l'anziata! Addio agli progetti, addio agli sonni, addio all'amore! Sono stata sconfitta dalla vita! Hai portato senza poter fare mai la scommessa! Ho voluto perdere tu, Filomena! Peccato, l'occasione che ha avuto, te l'ha fatta a spugna! Mi ha freo, io non ne ho mai avuto occasione! Io sono stata una maiola sfortunata! Certo momento, ma non ne voglio l'accidere, ma te lo guardo dal mondo! Filoma, a sta voglia mo te la fa passare. Non te la mantenni più, ha raggiunto lo scalpo. Non ci parla così, compadamo. Filoma, la vai essere capita. E voi, non ci siete mai riusciti. Ma sì, essa pensava sempre solo alla poesia, al cielo, all'orizzonte, allo scoglio dove ci scurciava lo collo. Faceva balmo, perché Iassa non ci accontentava di le cose che stavano attorno. Iassa spiava lontano e all'orizzonte gli aveva spuntato lo solo sangue. Cioè, io, un frioso, il suo grande amore. Ma se non voleva manco sentire una matana, frio. Succede nei grandi destini. Nasce sempre come un fumolizzo e poi viene ci acquie e una volta asserenata non gli può struire più né giù, venesse pure la fine del mondo. Mio figlio, che questi parole mi ha toccato il cuore, ma aperto l'occhio, ragazzi, e fino a qualche minuto fa che andava così alla sconda, non vedeva niente, vedeva solo muraio.
brigatai. E tu! Ma soprattutto tu, non frio. Sei stata la mano con l'autostino, mi ha tenuto sempre a mucciare. E che mi ha fatto conoscere mai? L'ultimo momento della nostra esistenza. Tu sei l'unica cazza che lascia questo mondo. Ma non fa niente. Sono ricondotta in delibracciata, sicuro che l'amore nostro durerà in eterno. Questa è la mia speranza, la mia confessione. Queste tue parole mi commuovono e mi riempiono l'anima dal profondo dell'intestino. Grazie, amore mio. Permetti questo ballo. L'ultimo valzer con te. L'ultimo valzer di un uomo che ama solo te. Un valzer che è già finito. Giacca, non tanto. Nell'amore com'è buio, né risolto, né ierta né perta, né l'assenella a questo mondo. L'unica proprietà che tanto gli è lo tombò. O buia, non è niente, ma per me, gli è stata a chiudere una moglie, chiude un trasone. Ma date che un volta, quando mi si andava a sola, quando mi abbuscava li caccio in culo, al mondo e dalle bestiame. Giacché, sopra la faccia della dame, non è mai venuto niente. Spara a mano che la demone ci realizza tutto che è stato impossibile qua. La speranza mia gli è quasi. Oh, Gesù mio, un trombone, nell'aldilà. Oh, dietro a ci, in la banda del paradiso. Se sopra la faccia della terra, non ne venne un'altra. Una politica manioncia, venne accolta dalla banda. Fioramoci te, che ci stanno risente va! Tutto lo giorno dai essere un congiato. Questa è la speranza e la confessione a me. Ma la volete smettere con queste simili idiozie? Con questo terrore gratuito? Vergognatevi, siamo nel 2000. Figlia mia, tu non c'è stile, la terra che siamo, l'hanno sentito a lui. Credete ad una simile assurdità? Ninetta, zeta mia, le ha sentito pure io che questi ragazzi. E alla fine ti dico, vieni qua, vieni qua, e alla fine. Ehi, perché te lo dico? Io sono zeta da. Giruzzo, finiamola di prenderci in giro. Mi lascio la Madonna. Ma questa volta la cosa è sariazza, non ti pigli in giro. Tu no, ma io sì. Che significa? Che tu pigli in giro a Giruzzo? Sì, è da tempo che volevo. O meglio, volevamo confessartelo. Volevo o volevamo? Volevamo, fratello mio. Giuro, non ce la facevamo più. Io chiedo scusa a te e a voi tutti. Troppo educato. Però io voglio sapere perché! Io e Nardino. Io e Ninetta. Io voglio sapere! Ci vogliamo bene. Io voglio bene. Ci amiamo. Ma che me ne sei tutto di che? Ma che me ne sei tutto di che? E tu un'arte ti rendi conto? E tu un'arte ti rendi conto? E tu Nina non mi potevo fare una cosa simile! E tu Nina non mi potevo fare una cosa simile! State zitta tu! State zitta tu! Mi parla che te! Mi si parla che me! Dopo che ti hanno trattato giù di una figlia! Papà, mamma, io volevo spiegarvelo, ma le circostanze. E sì, e c'è, le circostanze, me ne hanno avuto tanto. Stavano impegnati a giusto lì per la chiera. Vergognante. Lupe, un sacerdote. Non lo sono ancora. Fatti scelta, fa solo ansia. Ho capito. Ma
Oh, ringrazia solo che ha fonì lo mondo. Se no, qua indi, sacci come vai a fonì. E che al capo, dopo tutto questi sparagni che mi fanno, cercate di capire, vi prego. State zitta tu, in casa da Muccio Santa Presutta, la parola la tengo su lì. Ha capito? E ringraziate che ha fonì lo mondo. Ha capito? Se no qua indi, sacci come vai a fonì. E che? Lucia, Lucia, mi sparagnate pure là. Ci siamo tutte le crine per questo. Oh. E non ce ne siamo mai accorti che tutti questi sacrifici servivano per crescere un serpente. Io devo parlare, devo poter spiegare, ne ho diritto. E parla, serpente. Io non sono un serpente. In fondo la scelta non è stata mia, ma vostra. Parla, sono Angelo, preoto evangelista. Quante volte mi avete chiesto se ero felice, se stavo bene, se la scelta che avevate fatto per me era quella giusta. Mai, mai mi avete rivolto queste domande. In fondo, il caro Nardino era il fortunato della famiglia, colui che aveva tutto. Non doveva usare la zappa, una fortuna che a voi tutti era mancata. In più, dalla sua parte, c'era il Signore, doveva essere l'uomo di Dio. Colui che doveva comprendere tutto e tutti, uomini, delitti umani e prostitute, avere per loro comprensione e condurli sulla retta via, un faro che doveva illuminare tutti quegli uomini dispersi nell'oblio e nella... un faro acceso per tutti, tranne che per se stesso. Quindi a sbagliare siamo state noi? No, quello che avete fatto per me è stato meraviglioso, un atto d'amore che sicuramente sarà ricompensato da Dio. Però, quando si tratta di scelte... Ancora che questi parò! Papà, il sacerdozio non fa per me! E tu, prima di pigliare massa, te ne sei accorto di essere mescolo! E te ne sei accorto con la zita mia! Peccatori, tutti e due, io te vengo! E te pigliate in giro a Giruzzo! Ima va passaccire! Però, non mi voglio imbrattare le mani alle tetra del vostro sangue infetto! E calma, te giro! La lavadici! Gli avevo dato poco di tempo a questa via, che tenavano brutto presente male. Non riusciva manco più a dormire. E quando picchiava sangue, mi sonnava che guardava una mantra di giù. Solo giù! Senza una crema. Una mantra di giù che non funava mai. A dove avutava l'occhio, vedeva solo corna. Solo corna! Corna che ti avvicinava la massa di mano, ma fa male la casa, non mi passa. Non ti preoccupare, non Giruzzo, tu, usavamo più le corna. Giruzzo, Giruzzo mi devi credere, io non ti ho mai tradito, come non ho mai tradito nessuno di voi. Dopo il collegio, questa è stata la mia vera famiglia. Siete stati per me i genitori che io non ho mai conosciuto. E in questo clima non ho saputo dire di no al vostro desiderio di diventare la moglie di Giruzzo. Ho detto di sì, però la mia affermazione è stata dettata dall'obbligo morale che avevo per voi. Però quando si tratta di scelte... Ancora che questi parò! Io amo Nardino! E anch'io Ninetta! Marco, nepote mio, ma perché non ci ha pensato prima? In America i sacerdoti fanno prima la prova. Vivono un mese all'erbi e poi pigliano una decisione. Ma sì, zio, anche in Italia è così. Sì, solo che quelle prove li fanno in di pagliare. Non vuoi che vada giù. Yasmin, sparite! Calmati, Gerò. Sì. Che te ne fracatta? Tra poco, non ha pensato giù queste cose. Tra poco, è la fine. Lo capisci, la fine. E calmati. Sornate, intervenete. E tu muori incazzato. Voi siete pazzi, vi state nauseando, non ce la posso più. Andiamo, Ninetta, o diventeremo pazzi anche noi. Niente, sparite, Ninetta! Papà, lo dice anche San Paolo, è meglio un buon cristiano sposato con famiglia, anziché un pessimo sacerdote. Nardo, tu lo dici da Muccio Santa Presù.
che se ne hanno perché da fuori la monna. A quest'ora mi fosse scannato già come due ai noci. Con voi non si può discutere. Vi prego, in nome del cielo, cercate di capire. Vi prego, in nome della terra, cercate di spare. Andiamo, Ninetta, è inutile. È più tardi. Se ci avessimo incontrato, cagnate via. Se no, conto che non ne ha fatto qua, ve lo faccio scontare. E calmo, ti dirò. Te l'hai detto prima. Lascia fare. Questi sono pene di terra. E poi, mica la mugerda. Che significa? Significa, significa che tu sta meglio di tutto noi. Non l'hai né mugerda e né salto. Pensa che hanno tolleranza. Chi ne ha botta sala ha perso. Mugerda, figlia e fortuna! Ma quella fortuna è fortuna, non più. Io a San Giovanni stavo a ballo, tenevo la chiesa, l'Italia, le pecore e la zitta. Poi come un uomo, preso dalla voglia dell'avventura e dalle chiacchiere che ci sentono in televisione, alla radio, al cinema, mai fatto credere. Ma è venuto tutto e sono partito per la mano. A me due cristiani mi hanno imbriacato, Gregorio Pecco e Chilestro. Chilestro vivo proprio. Arrivavano tutto quanto. In America c'è sta Bauna, là si vive come un re, stanno tutti bene. E poi, Lura? E poi, da quando ci mi si ripete, so cagnate le cose. Allora tu, mi hai fatto fortuna. In America hai fatto sfortuna. Girato da un pezzo all'euro per trovare te. Da Guaccio Antonio a Filadelfia, da Chicago a Cipiscio, nanda! Eccoci, dopo un ballo poco da tamme, grazie a un sacerdote americano hai trovato fate. E che fate? Ma provo pure a dirlo! Perché io va passando? Oh. E allora peccato ne ha bravo! L'unica fate che hai trovato gli è stata guardata da farlo procurare. Io mi ho finito per il libro di storia. L'unico al mondo che ci ha venuto di paura so che ha spiaguiti dall'euro. In America che ci ha venuto la casa so che ha dormito il barretto. Che ha lasciato la fame so che ha spiaguiti dall'euro. Che ha lasciato la terra so che ha calapesiaguiti dall'euro. Questa è la fortuna mia. Allora tu non ti domanda. L'unica proprietà che tengo sono questi paccotti dei gigomi che qualcuno ci sarebbe scordato sopra la neve. Ah, disgraziato. Tutto il giorno. Tutto il giorno non faceva auto che pensasse a San Giovanni. Lo paese mio. Ah, quando avevo in America mancherà sopra di montagne ci auto con la speranza. Da vedere il cimo del mondo calvo e mondo nero. Quando io va mente, nemmeno accorgiava che stavo intanato mondo. Io senza San Giovanni mi sentava come un pescatore senza pasce e come un cacciatore senza uccello. Sa visto è così, perché non me lo sei venuto? E fece la parlando. Ma prima San Giovanni non era mica come io. Prima di San Giovanni erano un po' di uso. Ce ne aprivano se qualcuno gli aveva qualche cosa a me. Prima di San Giovanni era un amante dei frostelli, non è come gli ori. Cos'è, ci vorrà, ti voglio appare. A cucire era se studio che andiamo all'ambiciù. Un paese mio, le redagli del mondo che era, non lo fanno con tanta di pagniere. Senza che nessuno mi diceva che l'Italia va cagnere. Peccato, ma una decina di cosa simile se non è lui. Andò a mali soldi, ma manchino, ma l'occhio no. Io ci vedo e ci vai pure boh. Che significa? Significa che l'hai vista con l'occhio mia quando è ricca l'Italia. Quando sono uscito dalla lente, hai visto straniere di tutto, di razza e colore. Gel, rosso, verdi e turchesi. Pure le suore hanno cagnato colore. Io sono molto impressionato. Hai detto popolare che hai sbagliato a pigliare la neve e sono uscito dall'Australia. Hai domandato allo comandante e mi ha detto, paese. Questa è l'Italia, e se in Italia ci stanno tanta straniera.
Vuol dire conosciuto ma dall'Italia. È milionario. No, qua fatia non ce ne sta. Qua ci sta la fame, la crisi e li corna. Ma se ci sta la fame alla lenga, qui si mangiano oggi ci vanno dalla bocca vostra. Sono aiutata dal governo, allora, perché dove sono nati? Non ci vanno a strappare bene. Scusate, io non andavo in scuola, voi a tutto sapete perché. Perché io va proprio a ciuccio. Però, voglio sapere una cosa. Se tenete fermo, a chi vi rivolgete? All'Uricco o popolare? Ma è all'Uricco, è logica. E allora l'Italia è ricca sì o no? No, o meglio, sapa 60 milioni di italiani, 50 milioni di italiani fanno la fame. E la verità, cioè che fa? Ah, Giro, e la verità, cioè che fa? La diata, la cura di magrente. Ma non male che da funire il mondo, se no se c'è dove vai a funire l'Italia. Non esagerare, zio zio, alla fine siamo tutti quanti cittadini della monna. Ora io vado cittadino della monna, anzi che dico dei due mondi, mondo nero e mondo caro. Ma nessuno ci ha preoccupato quando sono partito. Basta che qui si lamenta e tormenta, non ci pensiamo più. E qui si poca minuta che ci sono rimasto. Cerchiamo di costarceli. E macchia mezz'ora da Lione, che è una vita da pelle. Andò, andò va a piglia che ci cavette, salsicchia e ventrasca. E poi una volta, cerchiamo di mangiare, che ce ne fregano una. Io vai in un momento in della stella. Voglio salutare gli unici esseri che non mi hanno tradito mai, li pecore e li vecchi. Li voglio scaricare tutto lo mangime che c'è sta. Sì, pure loro hanno morito la trippagliana. Gerù, lascia aperta, va, tirati la porta e vieni subito qua. Che ha fatto? Tirati la porta e chiantate qua, fra poco si dà inizio al ricevimento. Davo, Davo, tu non puoi approfittare, raccontati di non ti abbaite. Lucia, Lucia, in della vita, e sempre gli astumateli presunti. E questo mi chiamano da Muccio Santa presunto. Ma tu hai che queste parole? Ma vuoi se fai astumare il padre eterno? Lo capisci, no? Che tu hai sempre sbagliato tutto in della vita. Chi? Tu non hai mai cambiato. Oh. Tu sei sempre stata un cadavere vivendo. E mo da morire per la seconda volta. Io e te cosa che fai? Se fa la famiglia, per buia! E questo me lo ringrazia mai, oh! Tu, Lucia, tu non hai mai detto niente per la famiglia! Ma che... E te pensi che io non mi ricordo quando avevo inviato di questi paglioli, là! Un letto che ci avanzava la sera allora in un biberone! Ah, un ruculino, mo facevo la mamma tutto i madri! Zero e va a funisciare la lesca. Ma non fa niente, non ci pensiamo più. E per una volta cerchiamo di mangiare. Chi è che fa rumore da fuori? Che mi fai che questa volta, Girone? Ma che ne sai, ce la madrona papà? E chi fai che questa volta? Uè, ma non è cominciato. Tu che hai detto prima? Vedi che ci stanno loro come testimoni. Tu hai detto, beh, tirati la porta e chiamati subito qua. E io così è fatto. Ia santa prosciutto, ma tu mi fa un bacio. Ia santa vandrasca, ma tu che vuoi da me? Gero, Gero, se ti dico che tu sei mezzo perduto, ormai non serve più a me. E se io ti risparmio grazie a tre tanti in famiglia, non serve neanche lo spazio.
Io la macchina mi facevo di fatto mia. Basta! Germania! Si dà inizio all'ultima cena! All'ultimo strafagamento! E voi, voi mi raccomando, non vi muovete da do, non voglio usare! Che ci vediamo fra poco, eh! Mezz'ora dopo. Stasera mi botta. Stasera mi botta. Mi botta con te. E niente, te l'amo. Venga, tutto non mi che la paghita non la forza da ricoglierti. Lucietta. Ma un poco di vino! Yeah, mamma so! E chi è per che questo poco? Ho affascinato una! Yeah, mamma so! Non ci sa che la mena tu! Siamo diventati un popolo.
Voglio. Quando ci manca la pelle? Poco minuto! Io tengo paura! Io inutile che volete. Sambrano, li tramuto dopo 48. Però tanto ci avevamo scambetto, madonna. Ma se non ti stai città, fai lo 48 d'ora. Io me la sto anche facendo sotto, che ho paura. Io è inutile che ve lo dico. Perché lo fate? Ma te lo spugliete? Perché l'avete fatto? Io volevo dormire in riveccio della freuccia. Volevo passare dall'usanna alla morte, così, senza accorgermene. Non ci pensare, cardelliccia mia. Noi ammai essere come due angioletti. Saliremo al cielo solo restando abbracciati. Pure io potevo volare come voi. Se quanta traditrice non mi lasciava. Mo invece vuol dire che potrò volare da solo. Solo e che li cavuzzono per scelta. Ti sbigli, Girò. Prima io solo. Mo ti posso fare compagnia pure io. Pure io mi so bagnato. Noi all'ipata mi pensate. Ma i pannolini no. Vuol dire che io e te saremo due angeli che potranno volare su, che li capo sono pescetti. E che la pozza delle palle. Quanta me? Poco minuto. Non può arrivare. Addio, ci vediamo dopo. Non sento, ha detto che il giorno più bello della vita. Non è quando ci nasce, ma quando ci muore. E cosa vai a essere un suo indambriere? San Pecco! Venite tutti qua vicino a me! Avanti! Vieni! Vieni! Diamoci la mano! Su! Facciamo un giro tondo! Ma la vuoi? Mamma sta tutta a fonì. A fonì, ce la damo. State zitta. Se no te la farva prima di noi a Dassa. Eccoci. La famiglia Santo Prosciutto è pronta all'ultimo girotondo di vita. Addio a tutti. Ehi, e tutt'erba. Se ci passiamo a incontrare da sopra. Facciamo conto che non ci siamo mai visti! Se no come se non andavo a dire butto! E per l'eternità! Ma così va a passare di cino, Antonio! Voi state abituati! Che dici? Sono venuto dalla mano che hai trovato la fine! Ah! A te stai con questo di comandante per l'eternità! Ma così! Ah, disgraziato! Dopo che mi ha venuto in malassato! Solo io e la freccia potremmo morire con dopo. Sicuro che l'amore nostro correrà in eterno. La freccia. E pare che io tramo sta sempre mano nella mano. Sempre Filomà. E pare che io tramo sta sempre unita. Sempre Filomà. E io pare che ora sono contro una più bella di me. Tutta sta sempre con me. Vuoi essere vista, sempre Filomà. Oh, io me sanò. Madonna mia bella, aiutaci tu, è la fine! Eccoci! Ci arrendiamo! Con le mani in alto! Se non ti decido, io mo me la faccio sotto per la seconda volta! Io mezzanotte, e non è successo niente! Io vi tocco! E siete tutto carne e ossa! Tu carne però! Vabbè, ancora questa loggia non va bene. Ma che dice? Ha sempre spaccato lo sogno. E allora, la loggia l'ha detto a mezzanotte precisa. Ma che ce l'ha dato, giro? Beh. Dalli una botta. Ci siete cascati! Ma no, i nostri telespettatori sono molto intelligenti. A chi ci fosse cascato, chiediamo scusa
e diamo appuntamento alla prossima settimana per un nuovo scherzo. L'emittente privata Teleschermo vi augura una buona e dolcissima notte. Certo che se non si è morta prima, te volessimo un mappo corrido di tutte le cose che ci hanno fregato. E? Che dai a pigliare un po' che dai? Oh! Che mi avete fatto prigioniare? Lasciatemi! Una volta c'è un'unica cola. E a ricordo che da ora in poi tu non ti hai avuto a più fame, la denuia! Ah, disgraziate! Sono tornato a matangastrare! Mi sento buono, sono rinato! Pure io sono rinato! Mo, fammi a cagliare, no? Filomena, amore mio, finalmente potremo coronare il nostro sogno d'amore. Il nostro sarà un amore eterno. Lunge da me una simile idea! Non scherzando in giù, palometta mia! Ma per favore, se ne vada! Filomena, sta ancora spaventata? Te ricordo, sono io, il tuo friuccio, tutto che ti ha toccato il cuore e ti ha scacciato l'occhiera. Per favore, se ne vada, si allontani! Ma come? Prima tu dicevo lo contrario, ma che ti è successo? Mamma, sono tornata alla vita. Voglio tornare ipocrita per vedere e realizzare i miei sogni. Guagliò, lo sai che ti dico? Io, allo posto dell'occhio, stavo a scacciare da cosa? Non ti preoccupare, non ti preoccupare, ti faccio mangiare cioccolatone con la banda. Spero che abbiate passato una bellissima serata. Si ringraziano i collaboratori Concetta Longo, Magda Cassano, Raffaella Merlino. Voce fuori campo Max Mischitelli, Pio Longo, Giovanni Miglionico, Matteo Carriera, Michele Russo, Claudio Scarano, Giovanni Ruberto, Michele Di Gioia. Adesso passiamo agli attori. Immacolata, Lea Polignone, Maria, Roberta Cusenza, Fefe, Michele Savino, Don Pasquale, Michele Lauriola, Si Lorenz, Luciano Buenza, Giruzzo, Antonio Puzzolante, Onofrio, Costanzo Dragano, Filomena, Grazianna Martino, Kumar Rosa, Costanza Ruberto, Ninetta, Amalia Biceglia,
Narducce, Giovanni Placentino. Faiele, Salvatore Vangi. Antonio, Domenico Impagliatelli. Lucietta, Cusenza Carolina. Damucce, Giuseppe Cugino. Ovviamente il grande regista Lorenzo Fiorentino. Grazie a tutti. Volevo presentare altri collaboratori. Pietro D'Addetta, Francesco Buenza e Steduto, dove sta? Anna Rita. Anna Rita Steduto. Dimentichiamo. Voglio fare un applauso ai collaboratori perché sono veramente validi, sono stati quest'anno. Poi volevamo ringraziare l'amico regista e la consorte di Insonnia TV che hanno ripreso la commedia come tutti gli anni. Ringraziare la Protezione Civile Gamma 27, tutti gli sponsor che ci hanno dato la possibilità di fare quest'altra serata di beneficenza che per noi è importantissima. Pochi giorni fa abbiamo donato 1500 euro alla Casa Sollievo della Sofferenza, per il terzo anno consecutivo l'abbiamo fatto e quest'anno grazie a voi, perché voi che ci date la possibilità, faremo un'altra donazione importante. Grazie a tutti e buonanotte. Ma che devo fare? Grazie, ma questo è per mia moglie. Storia vera che scivolò nel fiume a primavera, ma il vento che la vide così bella dal fiume la portò sopra una stella, sola senza il ricordo di un dolore, vivevi senza il sogno di un amore.